I lavoratori veneti aspettavano di vedere un po' di luce in fondo al tunnel e la lampadina si è finalmente accesa. I contratti a tempo indeterminato nei primi 2 mesi del 2015 sono stati 23.000, in aumento del 29% sul 2014. Per il presidente di Sì, Confindustria Veneto sicuramente Roberto oggi Zuccato sono dati noi ci salveremo solo significativi. se Con riusciremo questo più a 29% ha sviluppare dei detto la prodotti nostra o a regione può sviluppare un modo di fungere fare ancora una impresa che volta da sia lontano traino dalle per l'intera quantità. economia Quindi nazionale, dobbiamo che parla di 79.000 nuove assunzioni indeterminate, segnando un più 32,5% sul 2014. Per Confartigianato Treviso è un segnale importante, visto che i dati fanno riferimento a gennaio e febbraio, quando il Jobs Act ancora non c'era, ma quest'ultimo provvedimento darà un'ulteriore spinta in avanti nell'occupazione. Siamo più ottimisti e anche perché da questo punto di vista si vede in questo momento l'impresa come una risorsa e non come un pollo da spennare. Grazie agli incentivi legati alla legge di stabilità, ma gli addetti ai lavori precisano anche che non sono i decreti a creare lavoro, dobbiamo dire grazie al mercato. Ha una ripresa in qualche modo del mercato, l'aumento del PIL diciamo, e un aumento anche dei consumi interni e l'esportazione che sta incrementando notevolmente. Treviso segna un più 20% di assunzioni sul 2014, una percentuale destinata a salire nei prossimi mesi. Al contempo stanno anche diminuendo i licenziamenti. Anche per Confindustria sono segnali forti che avranno ripercussioni positive, con un nuovo accesso a finanziamenti e mutui da parte delle famiglie. Gli incentivi però termineranno al 31 dicembre. Noi ci auguriamo che la riforma sulla busta paga futura sia più strutturale e lasci più reddito al dipendente e meno carico fiscale alle aziende. Se poi si riuscisse a dare un freno, ha detto il leader della piccola industria Alberto Baban, a burocrazia, corruzione e ai ritardi in infrastrutture e istruzione, ridurremmo della metà anche il differenziale col resto d'Europa. E allora sì, sarebbe di nuovo luce.